Allora ragazzi, oggi siamo qui in un video con A me, se un video su youtube è un video, è una canzone Se vuoi fare un film, vuoi fare una serie di video Non ne mette a fuoco, come si fa? La videocamera è mia, ti sembra uno youtuber da un po' di iscritti No, ho la videocamera scarsa Ma non mette Se tu avessi più iscritti avrebbe messo a fuoco È una videocamera che ha il riconoscimento Vai provato tu bro? No dai, non è possibile Allora, sono, eh ora siamo a fuoco Ok, perfetto, sto parlando tu Allora, la smettiamo Sono ragazzi, le jelly bean Come si chiamano? Carame, no, devi dirlo tu Tutti i gusti più uno Questo lo sapevo Sono le caramelle di Harry Potter, tutti i gusti più uno Sono riuscito a trovarle e siamo qui per assaggiarle È una sfida semplicemente che indovina più gusti vince Sperando di beccare solo quelli merdosi per te Merdosi non è femmini friendly Però vabbè, merdosi Va bene, vai, apro io Ah, incominci tu? Sì, ormai sono esperto L'ho fatto con Greta L'ho fatto da solo Con Greta? Sì, concretamente l'ho fatto questo Ah, posso essere io famigliato di stavolta Tu in Greta? Sì Ok, grazie Leggi però almeno un ottimo i gusti Allora No, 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 io so No, no, ma qua E io no, però Se leggi di agli cosa sono fatte C'è scritto Non avete idea Mela, spirulina, carota Carota viola Melanzana E poi c'è qualcosa di nero Dalla torta La fai vedere al pubblico La fai vedere Ti insegno a fare lo youtuber La fai più avanti Più avanti Ok, io adesso vedo qual è Ok, vai Vado Devi indovinare qual è il gusto Vai Ma è buono o cattivo Mangia No Aspetta, non dirlo Dai, non è malissimo Non è malissimo Non è malissimo No, potrebbe essere peggio Fidati, io le conosco tutte Lo fate io Madonna, sento l'odore da qua È orribile È dolce Eh, però Sembra Lo sento io da qua È fortissimo Sembra tipo della pasta dolce No Dai, dai, dai Ragù dolce Ma non lo so Dai, una roba che una spezia La curcuma Il curry Che cosa stramiche è la curcuma? È una spezia Curry, no? A di Eh? A di curry No Non si capisce Cannella Dai Questa è cannella Cannella Ma non è la vita cannella È rossa Ah, ma era buona quindi questa Era buona No, ma ti fa schifo Eh, ma che ti fa schifo la cannella Vai, tocca a me Tocca a te? Sì Allora No, pesca la mia mano Io sono schifo Ah, pesca la tua mano Vai Allora, quella Fammi vedere un attimo cos'è È buonissima È marshmallow No, aspetta Se c'è un problema Non l'hai visto bene Dovrebbe essere erba No, non è erba questa Questa è una erba E quindi che era questa? Green apple Ma no, era più chiara Green apple, fidati È green apple? Come sai, pulizia erba È buonissima Ok, va bene, va bene Va, veramente buona Questa Grazie che mi insegni come fare le cose Gli youtuber, sì Aspetta, fermo Fermo Gira un po' la mano Che non capisco qual è Vado Vai Perché ridi? Eh, perché non è il massimo Di che sa? È questa erba No Però ci sei vicinissimo Ehi, praticamente lì Terra Sì Ma no Ma sembra veramente terra Eh beh Perché tu immagina terra No, è fantastica Vai mangiarmi a robe in giardino Sta veramente di terra È schifo Va bene Gli youtuber Vai Uno a uno Aspetta Questo ho scelto Io sono una mazzetta Non la vero Non riesco a distinguere Se questa o questa Però vai Fanno schifo tutte e due Oddio Sapone Io ho problemi a distinguere i colori Allora c'è un problema Aspetta Sì, sì Non è male Non è male Giuro Ok, allora Non sono dal tonico Grazie Cos'è? Non lo sai? Mela? No Mora Ma ora Nel senso Bionda C'è anche Bionda Vabbè Vai Prossima Eh Rendi Ci siamo? Ce l'hai? Sei qua Ma tu sei more Non ho capito Sì Una foglia Questa Sì È erba Madonna È erbissima È una foglia Sento un bruco In questo momento Mica Sento gli abeti Il pino Il pino Lo usi come i detranti in macchina C'è una che è veramente orribile Questa, guarda Questa sai cos'è? No Questo è il verme di terra Quella Che sarà peggiore che esista Il buono No, mangiare la fine Mettere la parte Minchia Ah, perché non mi esca Ah, minchia Sei un amico vero Non pensare Ho visto Vai Guarda, dammi questo qua La mia Diffi De caramella buona Vai Oh mio Dio, no Oh mio Dio, no Ah no, ok Minchia La partita è fortissima Minchia Si sente fino a qua Si sente Perché È fortissima Madonna Se è forte Eh ma è strano Si capisce Guarda, con aprire gli occhi Non è che è un gioco al puglio Questo Eh ma è per Per concentrare Ok, scusi Perché Che è basti la musica Esatto Non lo so Non lo so No, giuro Banana Ah, che c'era un frutto Ma non sapevo se era Mela Questa Termo Aspetta Stai fermo Ahia, è quel mio polso So Perché ho capito Ancora un po' si spacca Allora Ok O è una o è l'altra Ma è in entrambi i casi Non è proprio il massimo Vai Oh, cavolo No, no Ok, so cos'è Vai, vai Madonna Questa fa veramente schifosi Questo è orribile Ma dai È bruttissima Non puoi dire che è buona Tipo sapone Ah no, sì È sapone Oh, cavallo Ho detto male io Non è male Cioè Ho detto Mi chiamo Ho letto cerume No Era orribile No, non è malaccio Il sapone, sai Ho mangiato No, grazie Questo Aspetta Aspetta Ok, ma non so Tadurlo Quindi vai Madonna Che persona Ma non la so Non lo so Non è quella Che ti intendevi tu Questa È verbo di terra Ecco cosa che era Sembrava No, non è ben ben Non è ben ben in terra Cos'è? Qual'è? Quella bianca Quella cerume Ah, vuol dire cerume questa? Ah, ho scoperto uno Dio mio, cosa ho visto Fa veramente vomitare questo Davvero? Ahimè Cerume E quella bianca Ahimè Cerume Esatto È agustilente Questa Questa qua cerume? Sì Voglio assaggiarla Ma sei scemo Voglio sentire Ti scampi dopo il turno No, tranquillo Schifo, dai No, non te lo tengo Io mi vomiti sulla mano Ragazzi Il cerume fa veramente schifo Vi giuro è la roba più vomitevole del mondo Sembra di masticare una candela Eh Sì Più o meno da quell'effetto Vai Ancora mai tocca? Certo Ma no Non si è fatto un testa Figura Ma Ma è buono Hai confronto quello che ti può uscire Hai vomito quello che hai messo da parte Il verme di terra è ancora lì Vomito ancora Beh, vomito non è che sia proprio di lì Quindi tienilo da parte Il verme di terra è questo Questo qua? Sì Dai mettiamo in una parte ragazzi Mettiamo in una parte Ce ne sono due Questo è il verme di terra Quello va per te però Lo mangiamo insieme? No, no, no Sì, sì, uno per uno Dai, uno per uno Dai, dai Non è neanche il mio video Dai, su Quello mettilo vicino Mettilo vicino Molto più vicino Molto vicino Eh, cara, madonna Quanto vicino Dove coprirti la faccia così notare Rileva e fa focus Primo make up, guarda Eccolo, primo make up Questo è esattamente quello che Pietro vi ha messo in sovraimpressione in editing Vai Sembra buono Vaniglia Cosa vaniglia? Sei di vaniglia Ma che papille gustative c'hai? Caffè Ma che caffè è? È la cosa più rispita che c'è dopo il verme di terra, forse Il vomito Caramello Eh, caramello A meno che non ti ho dato quella sbagliata Ah no, ho sbagliato Ti ho dato marshmallow Eccolo Sono scemo Io ho sabotato la caramella e l'ho sabotato sbagliata Rifacciamo Scherziamo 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 Vaniglia Un caramello C'erai? Sì, te la decido io questa Ok, vai Non puoi Non ha un odore Vai, sommelia delle caramelle Oh no, no, no Sembra Indovinala No, no Indovina No, no Te lo giuro Questa è la peggiore No, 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 no Dai Prova a indovinare No, no, no Prova a indovinare No, no, fa schifo Prova a dire Sembra Quello che ho bevuto al tuo fine video di Sì Del Pindalù Dio mio Non lo so troppo Te lo giuro Finito da vomitare Non No, dai Era Era vomito Sì Ma sei uno stronzo L'ho presa da lì Ma dai Era vomito Dai, dai L'hai mangiata senza sapere che era quello Quindi Madonna, no Fa veramente vomito Ma vermi di terra è ancora peggiore Vermi di terra Vermi di terra non credo ci sia Aspetta E questa è questa che è più rosso scuro No, no Questa non è Questa è Cannella Dai Questa è cannella Questa è vermi di terra Due vermi di terra Ma questa è cannella Non quello di prima Questa è cannella Eh, quello di prima non era cannella Era Ah, ecco Doppio Vai No Vai amico Amico Ho cannella in bocca Il canne di raggi Doppio Eh? Il canne di raggi Cannella Dai, mangi No, lei non Doppio vermi di terra Doppio vermi di terra Per le views Bravo Pietro Che vero youtuber Vai Social face Doppio vermi di terra Vai 3, 2, 1 Dai Via C'è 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 La chiusa di questo video è meravigliosa Doppio vermi di terra Hai mai visto una vita No No, no Mastichi un po' No, no No, no Mastichi un po' E fai la chiusa del video Fai la chiusa del video così Fai la chiusa Fai la chiusa Chiui il video Ok Google Suona Mad World Non è peggio del vomito Voglio fare una cosa Ok Google Suona l'inno di Mameli Certo Ecco l'inno di Mameli Fratelli d'Italia su Spotify Bellissimo Possiamo mangiare quelle buone Per favore Ragazzi questo video è stato fantastico Questo video è stato uno dei più belli Salsiccia Io vi ringrazio per aver visto il video Ah si anch'io Se siete ancora iscritti Iscrivetevi al mio canale Non quello di Pietro Questa musica è ancora appicinata Questa è peggiore Questa è benzina No, no Questa è pessima Questa è veramente pessima Ragazzi spero che il video vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Come ogni video Non lo so Mi dispiace E noi ci vediamo A un prossimo video Ciao ragazzi No dai Pella ragazzi Pella ragazzi Ciao ragazzi Sì Sì Sì